Sotto un cielo d'estate c'è il mare che mi chiama. Cari amici di Eventi del Territorio, ben ritrovati. Questa sera siamo a Romano di Zelino, siamo a San Giacomo in Festa, 51esima edizione, e con noi ai nostri microfoni abbiamo Don Moreno Lalesso, che è il parroco di Romano di Zelino. Ben ritrovato. Sì, grazie. È un piacere averti qui ai nostri microfoni. Anche per me, che siete venuti è un piacere. Raccontaci un attimino come si svolge questa bellissima festa. Sì, qua siamo arrivati alla 51esima edizione della Sagra di San Giacomo, secondo la nostra numerazione. È una sagretta che è partita in piccolino 50 anni fa e che è diventata grande negli ultimi, direi, 15-20 anni. È diventata grande ad opera di un gruppo di giovani, quando sono partiti, che hanno organizzato tutta questa festa e chiaramente ad opera di tutti i volontari che qua lavorano. Sono almeno 250 le persone coinvolte a preparare, a montare le strutture, a lavorare, a fare le pulizie, servizio d'ordine, insomma tutti quei servizi che servono in una festa, in una sagra. Con te mare salvo verso l'ignoto, cercando Una sagra ruota attorno a un evento religioso e per noi è il Santissimo Nome di Maria. 12 settembre, però la sagra si è sempre fatta a cavallo fra agosto e settembre. C'è una processione importante che noi facciamo con la Madonna, abbiamo proprio una statua anche importante, l'abbiamo appena restaurata, ce l'hanno portata 2 giorni fa, rimessa nuova come era forse 3 secoli fa. E i ragazzi diciottenni sono incaricati ogni anno di prenderla in spalla, di portarla in processione, andrà nell'oratorio di Villa Negri. Il resto delle serate religiose si svolgerà a Villa Negri fino a domenica. La domenica la Madonna torna a casa sempre portata dai giovani della parrocchia. Quindi sì, c'è un aspetto religioso che è importante, attorno al quale ruota la sagra, da sacra a sagra. sentieri di spezie, profumi di mirra. Don Moreno, ci dicevi anche che questa da un paio d'anni è diventata anche una sagra green, un utilizzo di stoviglie in ceramica e ferro. Beh, insomma, era inevitabile andare in questa direzione per 2 motivi: l'aspetto green che ci sta a cuore a tutti, ma anche l'aspetto della qualità, perché mangiare su un piatto di ceramica con posate vere, con un bicchiere magari di birra di vetro eccetera, è un altro livello, insomma, per cui siamo anche orgogliosi di avere questa dotazione, insomma, per la nostra sagra. Ogni avventure, lasciami andare, perdimi tra le tue cure. Comitato ad hoc che si occupa della sagra. Sono molto bravi perché fanno ogni anno anche le verifiche, quello che è funzionato, quello che si poteva fare meglio per migliorare l'anno dopo. E questo comitato si occupa di montare le strutture e di recuperare tutti i volontari. Chiaramente se non ci fossero 250 volontari qua non ci sarebbe niente. A San Giacomo non si dice vado a mangiare la sagra, si dice vado a lavorare in sagra. È un modo di fare comunità, anche questo e crea molta compattezza. Poi in ottobre c'è sempre una festa dei volontari che hanno anche visibili i risultati, i numeri, quante persone, la soddisfazione, insomma, che ha portato la sagra. Ecco, Don Moreno lo ha ricordato, ci sono 250 volontari, voi dovete solo venire qui, sedervi e farvi servire, quindi se c'è qualche attimo di pausa, di ritardo, abbiate pazienza, c'è gente che sta gratuitamente donando il vostro tempo. Il cuore mi ammira, attraverso il deserto tra dune miraggi. Ci sono ancora 5 giorni, a partire da mercoledì che è il 4, serata costate, su prenotazione possibilmente, perché sono più di 2000 le richieste, per cui insomma vedete voi. Poi si va fino a domenica, la festa continua e penso che sarà un successo anche quest'anno. Don Moreno, noi la ringraziamo nuovamente, ti ringraziamo nuovamente perché ormai sono entrato in famiglia e adesso, come mi hai promesso, mi farai fare un giro di questa bellissima sagra. Molto volentieri, un saluto a tutti intanto. Bene, noi vi salutiamo, vi aspettiamo qui fino all'8 settembre a Romano di Zelino, 51esima edizione di San Giacomo in Festa, e noi vi aspettiamo alla prossima puntata. Dimenticare. Oh mare d'Oriente, sarai sempre nel mio cuore.
un'avventura infinita, un eterno